Andrea, diciamo che ti sei fatto un bel regalo di compleanno, domani compi gli anni. Sì, sì, sono contento perché ho dato una mano alla squadra quando sono entrato e bisogna sempre farsi trovare pronti. E Ale De Cerchi mi ha messo una gran palla e l'ho spinta dentro e niente, insomma, continuiamo questo insomma, filotto che ci porta nelle posizioni di alta classifica, insomma, ecco. Lì sul secondo palo, no? Su quel assist al bacio di cerchio, pensavamo che ci fosse un attaccante, no? Fatto un inserimento proprio da bomber d'area di rigore e col piattone hai trovato questa bellissima rete. Sì, diciamo che ero già in area per un calcio d'angolo, poi la palla è uscita, l'ha rimessa dentro Ale con una gran palla e io ho solo dovuto spingerla dentro e poi insomma l'importante, come ho detto, indipendentemente da chi fa gol, di portare a casa il risultato e secondo me abbiamo fatto una grande partita, sia quelli che sono per all'inizio, quelli che sono entrati e alla fine insomma penso che il risultato sia anche giusto, insomma. Oggi un grande lavoro da parte di tutta la squadra, ma in particolare della difesa, perché tu e il tuo compagno, no, di reparto Ugè avete deciso con i vostri gol la partita, ma avete fatto un grandissimo lavoro, lui da primo minuto tutto, a quando poi sei entrato, perché nel finale, no, dopo il gol di Panati, comunque non era facile su questo campo pesante tenere fino al 95esimo, ma ce l'avete fatta. Sì, loro sapevamo che era una squadra insomma, importante, che è sempre rimasta nelle zone alte della classifica, strutturata, soprattutto in un campo insomma, così pesante. E siamo riusciti a fare due gol su calci piazzati, diciamo, no? Quindi insomma, poi queste partite qua si decidono anche su queste cose qua, infatti alla fine i tre gol sono venuti appunto su tre calci piazzati. E quindi insomma sappiamo che abbiamo anche quest'arma e l'abbiamo sfruttata a nostro favore ed è andata bene, insomma, ecco. Tu conosci bene l'ambiente clivense e conosci bene anche mister Allegretti. Cosa ha portato dal suo, no, arrivo? Perché i giocatori sono gli stessi, no? La squadra è quella, ma adesso con questo 2025 è veramente un Chievo che si è trasformato e che adesso è lì che si merita un posto a ridosso praticamente dei playoff. Beh, sicuramente io lo conosco da 3 anni, so come lavora il mister, sia dentro che fuori dal campo, lascia molta serenità ai giocatori esperti e questo insomma poi si tramuta anche in campo. E poi comunque ha dato un'identità importante alla squadra, perché comunque fare quello che stiamo facendo noi dopo essere stati a 5 punti dopo 8 giornate, insomma è una cosa insomma, incredibile, quindi abbiamo fiducia in noi stessi, crediamo in più in noi stessi, nei nostri mezzi e adesso iniziamo a divertirci. Perché adesso arriva, no, un altro filotto di partite toste con avversari altrettanto comunque battaglieri come la Varesina, il Desenzano, la Folgore, però è logico, come il calcio insegna, per vincere bisogna poi affrontarle tutte. Sì, vincere aiuta a vincere. Adesso ci prepariamo per la partita di mercoledì contro la Varesina, che è una squadra insomma, che è sempre appunto come Sant'Angelo, come la Folgore, il Desenzano, Ospitaletto, che sono dentro, sono rimasti dalle prime posizioni fin dall'inizio, quindi insomma adesso ci siamo anche noi e quindi ce la giocheremo a viso aperto come abbiamo fatto fino adesso. Insomma, ecco. Grazie Dalla e Grazie, buon compleanno in anticipo. grazie mille.